E si fa tanta demagogia però su questo tema generale a livello internazionale, perché aveva detto giustamente il professore, l'immagine potrebbe essere come tentare di fermare una marea umana con una mano. È difficilissimo, per non dire impossibile. Però qualcosa a livello internazionale il nostro governo poteva fare. Ricordo 20 anni fa, quando ci fu un'emergenza più contenuta in termini geopolitici, che fu quella albanese, nottetempo il governo, con operazioni di intelligence, operazioni militari, andò ad affondare i cosiddetti gommoni della morte nei porti prima che partissero. Quella fu un'iniziativa che rappresentò un'azione internazionale adesso di rilievo. Qualcosa si sta muovendo in questo senso. Allora, ma si muove adesso perché europea. Non si è mossa prima? Perché questo è il punto. Fino adesso abbiamo tentato, abbiamo subito una situazione, ma è ora di dare innanzitutto delle risposte in termini di tutela del confine. Fanelli, dobbiamo cercare di farlo. Quella faccia, me la spieghi? Perché per il momento da operatore che lo vive ogni giorno poi nella professione. L'Europa l'altro giorno ha detto praticamente che a parte lo stanziamento dei soldi che viene dato per far fronte a questo fenomeno, ma che ci manda anche gli osservatori da parte della comunità. Cioè vengono degli osservatori a verificare come viene svolta e come vengono impiegati i soldi su questa operazione di accoglimento, di contenimento, di identificazione, di attività di polizia giudiziaria, perché ovviamente il fenomeno è molto complesso. Io non sono adesso qui nelle vesti di politico, sono nella veste di un sindacalista di polizia che peraltro anche da molti anni all'interno dell'immigrazione. Ci sono aspetti normativi, ci sono aspetti organizzativi, per esempio questo governo e anche quello precedente, con l'operazione prima Mare Nostrum e adesso col Triton, si è dimenticata anche le condizioni in cui dovevano lavorare i poliziotti in certi contesti. Noi siamo stati messi allo sbando, a contatto di malattie endemiche, siamo stati messi dentro i CIE che erano delle vere e proprie prigioni e dentro ci dovevamo vivere anche noi per fare la nostra attività di identificazione, la nostra attività istituzionale. Qui l'Europa dice adesso che vuole anche pensare a un eventuale riconoscimento una distribuzione del rifugiato a livello europeo. Sì, ma c'è un punto fondamentale, che adesso praticamente in stato di fatto questi ce li stanno rimandando indietro. La Francia ce li sta mandando indietro con i treni. La Germania e l'Austria, noi abbiamo un grossissimo problema. Anche l'altro giorno abbiamo scritto al capo della polizia facendogli presente che impegnato a mandare tantissimi uomini a Milano per l'Expo, ovviamente per questo grande evento di portata internazionale, si è dimenticato altri punti che gliel'abbiamo dovuto segnalare noi, quali Ventimiglia e il Brennero, perché non solo c'è un problema nel meridione italiano, ma c'è anche un problema che questi qui quando vanno in Europa vengono caricate, sono delle vere e proprie tratte e rimandati indietro con i treni, e lì c'è il problema delle vere e proprie tendopoli, vediamo a Ventimiglia, vediamo sul Brennero, in questo ci sono senso, addirittura delle situazioni di emergenza umanitaria nel nostro paese che non vengono neanche tenute in debita considerazione.